Natale senza una stella è Natale, manca una stella, manca proprio la più bella è lassù, nel firmamento, pensa a noi ogni momento lei ci guida, vorrebbe tornare, purtroppo però non lo può fare si rattrista, si sente sola, ma la Madonna la consola lei ancora non è contenta, un pensiero la tormenta che farà la mia famiglia, ormai lontana mille miglia sarà ancora molto unita o la stessa è già finita interviene un angioletto, che la stringe forte al petto poi le dice con amore, non ha senso il tuo timore guarda giù che meraviglia, è sempre unita la tua bella famiglia solo allora lei si calma e ringrazia la Madonna per averla resa mamma, per averla resa nonna alla fine insieme ai Santi, ci benedice tutti quanti e ci invita con il cuore a restare sempre uniti nell'amore